Conseguenza spiacevole, eppure bisogna liberarsene in qualche modo, a loro non importa, magari anche lusingate, vanno a casino col pane e l'accuso, e poi a dirle preghiere della sera con i marmocchi, beh, non proprio, vederla com'è guasta tutto, ci deve essere la messa in scena, il rossetto, il costume, gli atteggiamenti, la musica, anche il nome, amur di attrizi, nel Queen, Mrs. Brashegertl, mode Branscombe, sul sipario, e azente ai razzi della luna, rivela una fanciulla col seno pensoso, vieni, tesoruzzo, a darmi un bacio, ento ancora, che forza che ti dà, è lì il segreto, fortuna che mi son liberato là dietro, venendo via da Dignam, sidro, ecco cos'era, altrimenti non avrai potuto, ti fa venire voglia di cantare, do, ma caos, esant, tara tara, vediamo se l'avessi parlato, di che, e da infelice però, se non si sa come finire la conversazione, fai una domanda e loro te ne fanno un'altra, buona idea, se si è bloccati, guadagnar tempo, ma d'altonde sei nei pasticci, meraviglioso naturalmente, se tu dici, buonasera, e vedi che lei si sta, buonasera, oh ma quella sera buia sulla via Appia, per poco non parlavo a Mrs. Clinch, o credendo che fosse, la ragazza di Meet Street, quella sera, tutte le porcherie che le feci dire, e tutte male, le diceva, il mio diaretano, diceva, è così difficile trovarne una che, oh, se non rispondi quando ti si offrono, deve essere terribile per loro, finché non ci fanno il callo, e mi baciò la mano, quando le ho detto i due scellini in più, pappagalli, preme il bottone e l'uccello squittisce, e non mi avesse chiamato signore, la sua bocca nell'oscurità, e tu un uomo sposato con una ragazza nubile, è questo che piace a loro, rubare l'uomo a un'altra donna, o anche sentirlo raccontare, per me un'altra cosa, felicissimo di liberarmi della moglie di un altro, mangiare nel piatto dove ha mangiato lui, quel tale oggi da Barton, che sputava nel piatto cartilagini masticate, quel preservativo ancora nel portafoglio, causa dei guai, in gran parte, ma può succedere una volta o l'altra, non credo mica, venga, è tutto pronto, ho sognato, cosa, il peggio sta per cominciare, come cambiano discorso, quando la cosa non gli garba, chiede se vi piacciono i funghi, perché una volta conosceva un signore che, oppure chiede cosa stava per dire qualcuno quando ha cambiato idea, e si è fermato, però se io andassi fino in fondo dire, ho voglia di, o qualcosa del genere, perché ce l'avevo, la voglia, anche lei, offenderla, poi far la pace, far finta di morire dalla voglia di qualcosa, poi rinunciarsi per amor suo, si sentono lusingate, deve aver pensato a qualche altro, per tutto il tempo, che male c'è, da quando all'età della ragione deve essere lui, lui e lui, il primo bacio e il gioco è fatto, il momento propizio, qualcosa dentro di loro si scatena, cedevoli, si vede dall'occhio, sotto sotto, le prime impressioni sono le migliori, se ne ricordano fino al giorno della morte, Molly, il tenente Mulvey, che la baciò sotto il muro moresco vicino ai giardini, quindici, mi disse, ma il seno era già sviluppato, poi si addormentò, dopo il pranzo da Glencri, fu quando si tornò a casa in carrozza, il monte del letto di piume, le grignava i denti nel sonno, anche il sindaco le teneva gli occhi addosso, valdailon, apoplettico, eccola laggiù, con le altre a vedere i fuochi, i miei fuochi, su come un razzo, giù come una stecca, e i bambini devono essere gemelli, aspettano che succeda qualcosa, vogliono essere grandi, si mettono i vestiti di mamma, c'è tempo a conoscere il viver del mondo, e la bruna con quel casco di capelli e la bocca da negra, lo dicevo io che sapeva fischiare, bocca fatta apposta, come Molly, perché quella puttana d'alto bordo, dice a me, aveva una veletta solo fino alla punta del naso, mi dispiace, scusi, dirmi che ore sono, e dirò che ore sono in quel vicoletto buio, dire prugne e prismi, 40 volte tutte le mattine, e la cura per le labbra grosse, e poi accarezzava il piccino, i spettatori vedono tutto il gioco, naturalmente capiscono gli uccelli, gli animali, i bambini, la loro partita, non si è voltata a guardare, nel ridiscendere la spiaggia, non voleva dare la soddisfazione, le belle, le belle, quelle belle ragazze in riva al mare, degli occhi che aveva, limpidi, è il bianco dell'occhio a dare risalto, non la pupilla, sapeva quel che io, sì, capì, come il gatto che sta dove il cane non può arrivare, le donne non lo trovano tutti i giorni, uno come quel Quintins alla scuola media, che aveva disegnato una venere con tutti gli ammennicoli di lui in mostra, e la chiamano innocenza, povero idiota, la moglie ha il lavoro tagliato su misura per lei, non ne vedi mai sedersi su una panchina con l'avviso verniciata di fresco, hanno gli occhi dappertutto, guardare sotto il letto in cerca di quello che non c'è, sperano di avere un bello spavento, acute come spilli sono, quando dissi a Molly che l'uomo all'angolo del Cuff Street era un bel ragazzo, pensavo le piacesse, detto subito che aveva un braccio finto, e ce l'aveva, come fanno? La dattilografa che saliva a due scalini alla volta alle scale di Roger Green per far vedere quel che poteva, tramandato di padre, no, di madre e figlia voglio dire, ce l'hanno nel sangue, Millie per esempio, che faceva asciugare il fazzoletto sullo specchio per risparmiare la stiratura, il posto migliore per un annuncio che debba attirare lo sguardo di una donna, uno specchio, e quando la mandai a ritirare da Prescott quello scialle pasli di Molly, a proposito c'è quello annuncio che riportò il resto nella calza, piccola volpe, non gliel'avevo mica detto io, e porta così bene i pacchetti, anche attiragli uomini, piccola com'è, alzò la mano, la scuoteva per lasciar fluire il sangue quando era rossa, da chi l'ha imparato? Da nessuno, una cosa che mi ha insegnato la balia, oh, e non lo sanno? A tre anni era davanti al tavolino da toaletta di Molly, subito prima che lasciassimo l'Homber Street West, a un bel vicino, Mulligar, che? Così va il mondo, studentello, dunque non ha le gambe storte come quell'altra, ma non era da buttar via, io son bagnato, diavolo che sei, la curva di quel polpaccio, calze trasparenti, tese fino a rompersi, non come quella befana ridicola di oggi, ah, ehi, canze raggrinzate, o quella di Clefton Street, bianche, da, polpacci grossi. Un razzo a ghirlanda scoppiò in aria, sputacchiando i suoi petardi dardeggianti, e ci si è Tommy, via di corsa a vedere, ed è di dietro con la carrozzina e poi Gertie oltre la curva delle rocce. Sta per... Guarda, guarda! Attento! È voltata. Ha mangiato la foglia. Cara, ti ho visto là! Ho visto tutto! Dio! Però mi ha fatto bene. Un po' fuori squadra dopo Kiernan, Vignam. Per questo sollievo siamo grazie a te. E nell'amleto? Dio! Sono state tutte quelle cose combinate insieme. Eccitazione! Quando sei chinata all'indietro, ho sentito una fitta alla radice della lingua. La testa te la fa proprio girare. Ha ragione. Però avrei potuto fare peggior figura, invece di parlare di niente. Allora ti dirò tutto. Però era una specie di linguaggio tra noi due. Non potrebbe essere? No. La chiamavano Gertie. Potrebbe essere un nome falso, però. Come il mio. E l'indirizzo ad Alfin's Barn, uno schermo. Il suo nome di ragazza era Zamina Brown e stava con sua madre, a Irish Town. È il posto che mi ci ha fatto pensare, credo. Tutte tinte della stessa pece. Puliscono le penne sulle calze. Ma la palla è rotolata fino a lei, come si capisse. Ogni palla al suo bersaglio. È vero che quando ero a scuola non riuscivo a fare nessun tiro dritto. È un prestorto come un corno di becco. Triste, però, che duri solo pochi anni, finché non si sistemano a lavare le pentole e i pantaloni di papà. Tra poco andranno bene a Willy. Il silicato d'alluminio per il pupo, quando gli fanno fare cacca. Non è un lavoro leggero. Le salva. Le ten lontane dal male. Natura. Lavar bambini. Lavar cadaveri. Dignam. Mani di bimbo sempre attaccate a loro. Crani come noci di cocco. Scimmiotti. Non sono neanche chiusi al principio. Latte acido tra le fasce. E caglio è andato a male. Non avrebbe dovuto dare a quel bambino una tettarella vuota da succhiare. Riempie d'aria. Mrs. Bufois. Porfois. Devo fare una capatina all'ospedale. Chissà se c'è ancora l'infermiera Callen. Veniva certe sere quando Molly era alla casa del caffè. Quel dottorino oar. L'ho vista spazzolargli il soprabito. E Mrs. Brin e Mrs. Dignam. Anche loro così, un tempo, ragazze da marito. Peggio di tutto la notte, mi disse Mrs. Dignam al City Arms. Marito che piombava dentro. Ubriaco. Puzzando d'osteria come un caprone. Averlo sotto il naso al buio. Puzzo di spirito acido. E la mattina a chiedere. Era ubriaco ieri sera? Comunque è una politica sbagliata. Comunque è una politica sbagliata quella di trovare le colpe del marito. I galletti tornano sempre al pollaio. Stanno l'uno accanto all'altro. Come se fossero incollati. Forse è ancora un po' colpa delle donne. E qui che Molly dà dei punti a tutte. È il sangue del sud. Moresco. Anche la forma, la linea. Mani cercavano le opulente. Fa un po' il paragono con quelle altre. Moglie chiusa in casa. Segreto di famiglia. Mi permetta di presentare la mia? Ed ecco che ti tirano fuori qualcosa di indefinito. Non sai come chiamarla. Si vede sempre il punto debole di qualcuno nella moglie. Ma anche lì è destino. Nell'innamorarsi. Hanno segreti tra di loro. Tipi che andrebbero a pezzi se la donna non prendesse le redini. Poi delle ragazzinette altre due soldi di caccia con i loro maritini. Dio li fa e poi li accoppia. Qualche volta riescono bene i figli. Due volte zero fa uno. Oh, il settantenne ricco e la sposina tutta rossa. Sposarsi a maggio e pentirsi a dicembre. Questo bagnato è spiacevolissimo. Appiccicaticcio. Oh, il prepuzio non è tornato a posto. Meglio staccare. Ah. D'altra parte uno spilungone alto sei piedi con una mogliettina che non gli arriva alla catena dell'orologio. Per le lunghe e per le brevi. L'articolo il. Stranissimo che l'orologio... Gli orologi a polso non vanno mai bene. Chissà se c'è un'influenza magnetica tra la persona. Perché era circa l'ora che lui... Sì, direi immediatamente. Quando il gatto non c'è i topi ballano. Mi ricordo di aver dato un'occhiata in Pillen. E anche questo è magnetismo. Dietro a tutto c'è il magnetismo. La terra, per esempio, tira a sé ed è tirata. E questo genera movimento. E il tempo? Beh, il tempo che ci vuole per il movimento. Poi se una cosa si fermasse, tutta la baracca si fermerebbe pezzo per pezzo. Perché è tutto collegato. L'ago magnetico ti dice quel che succede nel sole, nelle stelle. Pezzettino d'acciaio. Si avvicina alla calamita. Vieni, vieni. Tac! Come l'uomo e la donna. Calamita e acciaio. Molly e lui. Si mettono in ghingheri e guardano e alludono. E ti fanno vedere. E ti fanno vedere di più. E ti sfidano se sei un uomo. A vedere. E, come quando arriva uno starnuto, le gambe. Guarda. Guarda. Sei sangue nelle vene. Tac! Dovuto scaricarmi. Chissà cosa prova lei da quelle parti. La vergogna è una finta. Per quando c'è qualcun altro. La scombussola di più, un buco in una calza. Molly, macella in fuori e testa indietro. Per quel colono, in stivali e speroni al concorso ippico. E quando c'erano gli imbianchini in Lombard Street West? Bella voce aveva quel tale. Così ha cominciato Giulini. Senti l'odore. Come fiori. Non c'era che dire. Violette. Forse era la trementina nella vernice. Sanno mettere tutto a profitto. Mentre faceva quel lavoro, strusciava la sabatta sull'impiantito. Perché non sentissero. Ma ce ne sono molte che non sanno concludere. Mi pare. restano in sospeso. Per ore. Una specie di generale. Tutti in giro. E fino a metà schiena. Aspetta. Sì. Un suo profumo. Perché ha fatto cenno con la mano. Ti lascio questo. Perché tu pensi a me quando sarò lontana sul cuscino. Che cos'è? E liotropio? No. Giacinto? Rose. Mi pare. E dovrebbe piacere un profumo come questo. Dolce e da poco prezzo. Si guasta presto. Perché a Molly piace l'opoponax. E si addice. Mascolato a un po' di gelsomino. Le sue note alte e quelle basse. Al ballo. La sera che l'ha incontrato. Danza delle ore. Un calore lo faceva sentire. Vestiva di nero. E c'era ancora il profumo dell'altra volta. Buon conduttore il nero? Oppure cattivo? La luce anche. Credo che ci sia qualche rapporto. Per esempio se vai in cantina dove c'è buio. È una cosa misteriosa. Anche. Perché l'ho sentito solo ora? Ci ha messo del tempo a venire. Proprio come lei. Lenta ma sicura. Credo che siano tanti milioni di particelle portate qua. Dal vento. Sì. È così. Perché quelle isole delle spezie. Quelle di Silon stamani. Si odorano a leghe di distanza. Ti dico io cos'è. È come un velo. Fine. O una vagnatela. Fine. Fine che hanno sulla pelle. Fine come come si chiama. File di vergine. E te la filano fuori tutto il tempo. Fine come nient'altro. Come colori d'arcobaleno. Senza saperlo. Resta attaccato a tutto quel che si leva di dosso. I piedi delle calze. Scarpa ancora calda. Busto. Mutante. Un calcetto per levarsele. Arrivederci alla prossima volta. Anche la gatta ci prova gusto a odorarle la camicia sul letto. Riconoscerebbe l'odore tra mille. Acqua del bagno anche. Mi rammenta le fragole con la panna. Chissà dove poi veramente. Là o le ascelle o sotto il collo. Perché esce da tutti i buchi e gli angolini. Profumo di giacinto fatto con olio o etere. O qualcosa del genere. Rat muschè. Sacco sotto la coda. Un granellino manda profumo per anni. E i cani a odorarsi dietro. Buonasera. Sera. Come annusi. Benissimo. Grazie. Gli animali si riconoscono così. Ma sì. Ma guardare da quel punto di vista siamo lo stesso. Alcune donne per esempio se sono in quel periodo tengono a distanza. Avvicinati. Un puzzo ad attaccarsi il cappello. Ma cosa assomiglia? Faringhe in scatole andate a male oppure? Bah. Gli prega di non camminare sull'erba. Forse anche loro si sentono addosso all'odore di maschio. Ma che cos'è? Guanti appestati di sigaro che Long John aveva sul tavolino l'altro. Il fiato? Dipende da quel che si mangia e si beve? No. Odore d'uomo voglio dire. Dove essere qualcosa che ha a che fare con quello. Perché i preti si suppone non sono diversi. Le donne si ronzano attorno come le mosche alla melassa. Separate dalla griglia si avvicinano all'altare più che possono. Per arrivarci. L'albero del prete è proibito. Padre mio. Mi spiace di... Lasci che sia la prima... Si diffonde per tutto il corpo. Lo permea. Fonte di vita. Ed è curiosissimo l'odore. Salsa di sedani. Lasci che... Mr. Blum ficcò il naso. Nella apertura del panciotto. Mandorle o... No. Lemoni. Ecco. Ah. No. Questo è il sapone. Oh. A proposito. La lozione. Non sapevo che c'era qualcosa. Non ci sono tornato e non ho pagato il sapone. Mi secca portarmi dietro bottiglie come quella strega di stamani. In essa avrebbe potuto darmeli quei tre scellini. Potevo fare il nome di Mager per ricordarglielo. Però se mi fa mettere quel trafiletto. Due scellini e nove pence. Avrà una cattiva opinione di me. Passerò domani. Quanto le devo? Tre e nove. Due e nove, signore. Ah. Un'altra volta forse non farà credito. Si perdono i clienti in quel modo. Succede, Bar. La gente lascia che il conto si allunghi sulla lavagna e poi svicola dietro per frequentare un altro locale. Ecco quel nobile che è passato di anzi. Saltato fuori dal mare. È andato fin lì ed è tornato indietro. Sempre a casa all'ora di pranzo. Sempre in bolsito. Si deve essere impinzato a dovere. Ora a godersi la natura. Benedicite dopo i pasti. Dopo cena una bella passezzata. Certo che ha un conticino in banca. Da qualche parte. Funzionario govern... Andargli dietro ora. Innervosirlo. Come me quegli strilloni ieri. Però si impara sempre qualche cosa. Vedersi come ci vedono gli altri. Purché non ci scherniscano le donne. Che importa? È il modo di scoprire le cose. Chiediti chi è ora l'uomo misterioso della spiaggia. Racconto a premio di mister Leopold Bloom. Pagamento in ragione di una guinea a colonna. E quel tale oggi vicino alla fossa con il Macintosh marrone. I calli nel suo chismè comunque. Bene. Alla salute. Forse assorbono tutto il... Fischiare? Per piovere. Dicono. Ce ne deve essere in qualche posto. Il sale all'ormo era umido. Il corpo sente l'atmosfera. Le giunture delle vecchie abetti le fanno vedere le stelle. La profezia di mamma Shipton. A proposito di navi che volano attorno al mondo in un battibaleno. No. Vuol dire pioggia. Almanacco. E i lontani colli sembrano approssimarsi. Out. Faro di Bailey. Due. Quattro. Sei. Otto. Nove. Vedi. Devi cambiare. Sennò potrebbero prenderlo per una casa. Gli sciacalli del mare. Rache darling. La gente ha paura del buio. Anche lucciole. Ciclisti. Ora ad accendere le luci. Doielli diamanti splendono di più. Donne. La luce è come rassicurante. Non ti farò del male. Meglio ora. Si capisce che in altri tempi. Strade di campagna. Ti bucavano le budella per quattro soldi. Anche oggi ti puoi imbattere in due tipi. Busone o sorridente. Pardon. Di niente. Il miglior momento per spruzzare le piante. Anche all'ombra. Dopo il tramonto. Ancora un po' di luce. I raggi rossi sono i più lunghi. Beh. Si avrebbe insegnato Rick Wave. Rosso. Arancione. Giallo. Verde. Azzurro. Indaco. Gretto. Ecco una stella. Venere. Non si sa ancora. Due. Quando ce ne tre è notte. C'erano già quelle nuvole nere. Sembra un vascello fantasma. No. Aspetta. Sono alberi. Illusione ottica. Miraggio. Terra del sole calante questa. Sole dell'autonomia che tramonta sud ovest. Oh mia terra natia. Buonanotte. Lenciula rugiada. Non fa bene cara mia star seduta su quella pietra. Provoca perdite bianche. Mai avere un piccino. A meno che sia grosso e forte. E si batta per aprirsi il passaggio. Mi potrei buscare le morroidi anch'io. Appiccicoso come un raffreddore estivo. Bollicina sulla bocca. Tagliarsi con l'erba o la carta. I peggiori tagli. Frizione del sedile. Avrei voluto essere la pietra su cui sedeva piccolo tesoruccio. Non sai quant'eri carina. Cominciavano a piacermi a quell'età. Me le acerbe. Afferrano tutto quel che capita sottomano. Penso che è l'unico caso in cui noi incrociamo le gambe stando a sedere. Anche la biblioteca oggi. Quelle laureate. Beate le seggiole dove siedono. Ma è l'influsso della sera. Entono tutte queste cose. Si aprono come fiori. Conoscono le ore. Di rasoli. Carciofi di Gerusalemme. Nelle sale da ballo. Lampadari. Viali sotto i lampioni. La violaciocca è nel giardino di Meblon dove la baciai sulla spalla. Vorrei avere un bel quadro a olio. Direi a quel tempo. A figura intera. Era anche giugno quando le facevo le corte. L'anno ritorna. La storia si ripete. Picchi e montagne. Ancora sono tra voi. Vita. Amore. Viaggio. Intorno al proprio piccolo mondo. E ora? Triste per lei zoppa naturalmente. Ma bisogna stare in guardia e non intenerirsi troppo. Ne approfittano. Tutto tranquillo sullo house. Ora. I lontani colli sembrano. Dove noi? I rododendri. Sono uno sciocco forse. Lui mangia i fichi. E io le bucce. E' la mia parte. Tutto quel che ho visto sulla vecchia collina. E non mi cambiano. È tutto qui. Amanti. Yam. Yam. Stanco mi sento ora. Devo alzarmi? Ah. Aspetta. mi ha succhiato tutto quel che avevo di virile. Brutta birbona. Mi ha baciato. La mia giovinezza. Mai più. Non capita che una volta. O la sua. Andarci col treno. Domani. No. Il ritorno non è la stessa cosa. Come quando da piccoli si torna nella stessa casa. E ci vuole del muovo. Niente di nuovo sotto il sole. Fermo posta. Ufficio postale di Dolphinsburn. Non sei? Felizia. Ragazzaccio. Le sciarade a casa di Luke Doyle a Dolphinsburn. Va Dallon e quella nidiata di figlie. Tini. Etty. Loi. Memi. Lou. Etty. Anche Molly. Era l'ottantasette. L'anno prima che noi. È il vecchio maggiore che ti teneva al bicchierino. Curioso. Lei. Figlia unica e io figlio unico. Così ritorna. Credi di sfuggire e vai a sbattere in te stesso. La via più lunga è anche la più corta per tornare al punto di partenza. È proprio quando lui e lei. Cavallo del circo che cammina in tondo. Si faceva la scerada di Rip Van Reiko. Rip. Strappo nel soprabito di Harry Doyle. Van furgoncino del pane che fa le poste. Wind. Telline e bicorniette. Poi feci Rip Van Winkle che torna a casa. L'hai appoggiata alla credenza a guardare? Occhi moreschi. A dormire vent'anni nella valle del sonno. Tutto cambiato. Dimenticato. I giovani sono vecchi. Il fucile arrugginito per la rugiada. Pip. Cos'è che vola? Rondine. Pippistrello probabilmente. Mi piglia per un albero. È così cieco. Gli uccelli non hanno adorato. Metempsicosi. Si credeva che uno si potesse trasformare in un albero per il dolore. Salice piangente. Pip. Eccolo là. Bestiolina buffa. Chissà dove vive. Lassù nel campanile. Probabilissimo. Appeso a testa in giù in odor di santità. Spaventato dalla campagna mi dà l'idea. La messa par che sia finita. Si sentivano tutti. Prega per noi. E prega per noi. E prega per noi. Buona idea alla ripetizione. Stessa cosa con gli annunci. Comprate da noi. Comprate da noi. Sì. Ecco la luce nella casa del prete. Il loro pasto frugale. Ricordo quell'errore di valutazione quando ero da Tom. È il 28. Hanno due case. Il fratello di Gabriel Conroy è curato. Pip. Ancora. Chissà perché saltano fuori di notte come i topi. Sono una razza mista. Uccelli sono come topi che saltellano. Cosa li spaventa? La luce o il rumore? Maglio starsene seduti. Tutto istinto. Come l'uccello che durante la siccità tirò fuori l'acqua da un orcio buttandoci dentro i sassolini. È come un omino con un mantello. Con quelle sue mani minuscole. ossa microscopiche. Par di vederli luccicare. Specie di bianco azzurrastro. I colori dipendono dalla luce che si vede. Guarda il sole per esempio. Come l'aquila. E poi una scarpa. Non vedi altro che una macchia giallastra. Vuole mettere la sua marca di fabbrica dappertutto. Esempio. Quel gatto sul pianerottolo stamani. Color torba marrone. Dice che non si vedono mai di tre colori. Mica vero? Quella gatta tigrata bianca gialla e nera nel city arms. Con un M in fronte. Corpo di cinquanta colori diversi. Ha un poco fa d'ametista. Petro che lampezza. È così che quel sapiente come ne si chiamava con lo specchio ustorio. Poi le eriche prendono fuoco. Non possono essere i fiammiferi dei turisti. Come? Forse i rami secchi si fregano uno con l'altro nel vento e si accendono. Dei cocci di bottiglie tra i cespugli fanno da specchio ustori al sole. Archimede? Ci sono. Non ho poi una memoria così cattiva. Pip! Chissà cosa volano fare. Insetti? Quella per la settimana scorsa entrò nella stanza a giocare con la sua ombra sul soffitto. Potrebbe essere quella che mi appunto tornata a vedere. Anche gli uccelli. Ma si capisce quel che dicono. Come quando si chiacchiera tra noi alla buona? Dice lui. Dice lei. Coraggio. Ce l'hanno a trasvolare l'oceano. Andata e ritorno. Un mucchio ci deve lasciare la pelle nelle tempeste. Fili del telegrafo. Vita da cani. Anche i marinai. Quei bestioni di transatlantici che vanno in giro al buio e mugiscono come vitelli marini. E balla. Fuori dai piedi. Il diavolo che ti porti. Altri sui battelli. Vela come un fazzoletto sbattuti qua e là come tabacco da fiuto a una veglia funebre quando soffia vento di tempesta. E sono anche sposati. Qualche volta lontani per anni in capo al mondo. Ma non c'è né capo né coda. Veramente. Perché è tondo. Una moglie in ogni porto. Dicono. Gli ce ne vuole di pazienza per starsene buone finché Johnny non torna a casa trionfante. Seppur torna. Annusano i vicoli dei porti. Ma come fa a piacergli il mare? Eppure è così. Si salpa l'ancora e via sul mare con addosso uno scapolare o una medaglia portafortuna. Bene. E il tefilim? No. Come si chiama quel coso che il papà del povero babbo porta sulla porta per scaramanzia. Che ci ha portati fuori dalla terra d'Egitto fin dentro la casa del servaggio. Qualcosa in tutte quelle superstizioni. Perché quando si esce non si sa mai quali pericoli. Attaccato a un ass o a cavallo di un nome per scampare la vita da cane. Salva gente tutto intorno. Inghiotire acqua salata. Ed è l'ultimo giro per vassignoria prima che lo acciuffino gli squali. I pesci soffrono mai il mal di mare. E poi ecco. Una bella bonaccia senza una nube. Mare liscio placido. Ciurma e carico fatti a pezzettini nella pancia del serpente marino. La luna sta a guardare. Non è colpa mia vecchio galletto. Un lungo bengala sperduto salì incerto in cielo dalla pesca di beneficenza Mirus in cerca di fondi per l'ospedale Mercer. E scoppiò ripiombando giù. E sparsa intorno un grappolo di stelle viola meno una bianca. Fruttuarono. Caddero. Svanirono. L'ora del pastore. L'ora degli amplessi. L'ora dei convegni amorosi. Di casa in casa bussando due volte. Benvenuto come sempre. Andava al postino delle nove. E la lampadina lucciola alla cintura baluginava qua e là di tra le siepi di Lauro. E tra i cinque giovani alberi un accenditoio levato accese il lampione. Accese il lampione di Livi Terrace. Lungo schermi illuminati di finestre. Lungo giardini tutti uguali. Una voce stridula andava gridando. Qua erula. Evening Telgraf. Edizione della sera. Risultati della corsa della coppa d'oro. E alla porta della casa di Dignam un ragazzo corse fuori e chiamò. Squittendo qua e là svolazzava il pipistrello. A largo sulle secche strisciava il flusso della marea. Grigio. Hout si preparava al riposo. Stanco dei lunghi giorni. Dei rododendri yam yam. Era vecchio ed era felice di sentire la brezza notturna sollevare. Scompigliare la sua pelliccia di felci. Era già sere ma teneva aperto un insonne occhio rosso. Respirando profondo e lentamente. Sonno lento ma destro. E lontano sul bassofondo di Quiche il faro galleggiante lampeggiava a tratti. Strizzando l'occhio a Mr. Bloom. Che vita debbono fare quei disgraziati. Sempre inchiodati allo stesso posto. Direzione dei fari irlandesi. Penitenziati per i loro peccati. E guardia coste anche. Razzi e salvagente. Battelli di salvataggio. Il giorno che si fece quella gita di piacere sull'Erin's King buttammo loro il sacco dei giornali vecchi. Orsi allo zoo. Gita bestiale. Ubriachi in gita a ripulirsi il fegato. A vomitare fuori bordo per nutrire le alinghe. Nausea. E le donne. Timor di dio sul volto. Millie. Eh no. Non aveva FIFA. La sciarpa azzurra al vento. A ridere. Non sanno cos'è la morte a quell'età. E poi hanno lo stomaco pulito. Ma se si credono sperse hanno paura. Quando ci nascondemmo dietro l'albero a Kremlin io non volevo. Mamma. Mamma. Bambini nel bosco. E c'è chi gli fa paura con le maschere. Buttarli in aria e respingerli. Ti ammazzo sai. È proprio solo uno scherzo. O i ragazzi che giocano alla guerra. Sul serio. E come? Come fa la gente a puntarsi addosso i fucili? Delle volte parte un colpo. Poveri piccoli. Unici guai? Il lattime e l'orticaria. La purga e il calomelano che le avevo preso per questo. Dopo la cura dormiva insieme con Molly. Ha proprio gli stessi denti. Che cosa amano? Un'altra se stessa? Ma la mattina che le corse dietro con l'ombrello. Forse in modo da non fare del male. Le sentì il polso. Tic tac. Una manina. Ora grande. Carissimo papalino. Cosa non ti dice una mano quando la si tocca? Mi piaceva contarmi i bottoni del panciotto. Il primo busto mi ricordo. Mi faceva venire da ridere. Che pezzolini tanto per cominciare. Il sinistro è più sensibile credo. Anche il mio. Il più vicino al cuore. Si imbottiscono. Sai di modo a essere grasse. Le sue febbre di crescenza la notte. Mi chiamava. Mi svegliava. Paventata quando la natura si manifestò in lei. Povera bambina. Momento particolare anche per la madre. La riporta all'adolescenza. Di bilterra. Guardando da buona vista. Torre Doara. Gli uccellini marini stridevano. Vecchia scimmia di barbaria che si è divorata tutta la famiglia. Tramonto. Colpo di cannone per annunciare alle truppe la ritirata. Me lo disse guardando verso il mare. Serata come questa ma limpida. Senza nubi. Avevo sempre pensato di sposare un nobile o un signore con un panfilo privato. Buonas noces signorita. E l'ombre ama la mucciaccia hermosa. Perché io? Perché eri così diverso dagli altri? Meglio non restare qui tutta la notte attaccato come una cozza. Il tempo intorpidisce. Devono essere quasi le nove dalla luce. Andiamo a casa. Troppo tardi per le A. Il ciglio di Chilani. No. Potrebbe essere ancora in piedi. Una capatina all'ospedale. Per vedere. Speriamo abbia finito. Che giornata lunga è stata. Marta. Il bagno. Il funerale. La ditta delle chiavi. Museo con quelle dee. L'aria di Daedalus. Poi quell'ammazzasette da Varnikirnan. Io l'ho detto il fatto suo. Ubriachi. Spacconi. Quel che gli ho detto del suo dio gli ha dato una scossa. Errore reagire. Oppure no. Dovrebbero andare a casa e ridere di sé. Ambre bisogna di bere in compagnia. Paura ad essere soli come un bimbo di due anni. E se mi avessero colpito? Guardiamo l'altra faccia della medaglia. Allora non è così brutto. Forse non voleva far del male. Tre è viva per Israele. Tre è viva per la cognata che si tira dietro dappertutto. Tre denti in bocca. Stesso stile di bellezza. Che bella compagnia per prendere una tazza di tè. La sorella della moglie del selvaggio del Borneo è arrivata oggi nella nostra città. Immaginarsela di prima mattina a distanza ravvicinata. Ognuno ha i suoi gusti come disse Morris quando baciò la vacca. Ma la visita a Dignam è stata l'ultima gozza. Le case a lutto così deprimenti. Perché non si sa mai. Comunque ha bisogno di denaro. Volevo andare dalle vedove scozzesi come promesso. Non mi buffo. Sono sicure che saremo i primi a tirar le cuoia. Quella vedova. Era lunedì, vero? Davanti a Kramer che mi guardava. Sotterrato il povero marito ma ben avviata sull'assicurazione. L'obolo della vedova. Beh, cosa ti aspettavi che facesse? Deve pur tirare avanti. I vedovi non li possono vedere. Hanno un'aria così sperduta. Quel poveraccio di O'Connor con la moglie e i cinque figli avvelenati dai datteri di mare. Qui. Le fogne. Senza sapersela cavare. Qualche brava matrona col cappello a pentolino che gli faccia da madre. Prenderselo a rimorchio. Faccia a paletta e grembiulone. Pantaloncini di donna di flanella grigia. Tre cilini al paio. Occasione sbalorditiva. Bruttina e amata per l'eternità, si dice. Brutta? Nessuna donna crede di esserlo. Amare, mentire ed essere bella perché domani si deve morire. Quello che va in giro di qua e di là, cercando di scoprire chi ha fatto lo scherzo. Uh, su. Destino, ecco cos'è. Lui, non io. Stessa cosa per i negozi, l'ho notato spesso. Sembra che abbia una maledizione. Sognato ieri notte. Aspetta, qualcosa di confuso. Aveva babbucce rosse. Turca. Portava i calzoni. E se anche riportasse? Piacerebbe col pigiama? Maledettamente difficile rispondere. Nettie è andato. E postale. A quest'ora, vicino a Holyfield. Devo stringere per quell'annuncio di Kiss. Lavorarmi Hans e Crawford. Sotto veste per molli. Ha qualcosa da metterci dentro. Quello cos'è? Forse è denaro. Mr. Bloom si chinò e rivoltò un pezzo di carta sulla spiaggia. Si ravvicinò agli occhi e scrutò. Lettera? No, non si legge. Meglio andare. Meglio. Sono troppo stanco per muovermi. Pagina di un vecchio quaderno. Tutti questi buchi. I sassolini. Chi ce la farebbe a contarli? Non si sa mai quel che si trova. Bottiglia con dentro la storia di un tesoro gettata da una nave alla deriva. Paco postale. I bambini vogliono sempre buttare roba in mare. I duce? Pane gettato sull'acqua. Cos'è questo? Un pezzetto di legno. Oh, ma proprio finito quella femmina. Non son più giovane. Tornerà qui domani? Aspettarla per l'eternità da qualche parte. Devo tornare. Gli assassini lo fanno. E io? Mr. Bloom col pezzetto di legno tormentava delicatamente la sabbia spessa ai suoi piedi. Scriverle un messaggio. Potrebbe rimanere? Cosa? Io? Qualche piedipiatto lo pasticcerà domattina. Inutile. S'ha acquato via. La marea arriva fin qua. Ho visto una pozzanghera vicino al suo piede. Chinarmi? Vedersi il mio viso? Specchio oscuro. Soffiarci sopra? S'increspa. Tutte queste rocce con linee cicatrici e iniziali. Oh, quelle trasparenti. D'altronde non sanno cosa vuol dire l'altro mondo. Ti ho chiamato ragazzaccio. Perché non mi piace? Sono un... Non c'è spazio. Lasciamo andare. Mr. Bloom cancellò le lettere con la scarpa lenta. Sabbia. Niente da fare. Non ci cresce niente. Tutto si cancella. Non c'è pericolo che ci arrivino le grandi navi. Eccettuate le chiatte di Guinness. Il giro del Kish in 80 giorni. Fatto quasi apposta. Buttò via la penna di legno. Il bastoncino cadde nella sabbia stacciata dal vento. Rimase infitto. Ecco. Se cercassi di farlo per una settimana di seguito non ce la faresti. Caso. Non ci rivedremo più. Ma è stato bello. Addio cara. Grazie. Mi hai fatto sentir tanto giovane. Se volevo schiacciarsi un pisolino. Devono essere quasi le nove. La nave di Liverpool è partita da un pezzo. Neanche il fumo. E lei può fare il resto. L'ha fatto. È Belfast. Non ci andrò. Una trottata fin laggiù e poi di ritorno a Ennis. Faccia pure lei. Chiude agli occhi un momento. Però non dormirò. Dormiveglia. Un sogno non torna mai. Ancora il pipistrello. Nessun pericolo. Solo qualche... Oh tesoruccio. Tutto il tuo piccolo bianco virginale. Ho visto sporco. Bless girl. Reggi calze. Mi ha fatto fare amore. Appiccicaticcio. Noi due. Ragazzazzo. Grace cara. Lei. Lui. Quattro e mezzo. Il letto. Metti in che cosa pizzi per Raul. Profumo tua moglie. Capelli neri si sollevano sotto l'opulenza ignorita. Occhi giovanili. Mulve. Grossi. Capezzoli. Me. Furgone. Wankl. Ciabatte rosse. Lei. Rugginoso. Dormire. Vagare. Anni di sogni. Ritorno. Vicoli. Agendat. Svenevole. Amoruccio. Mi ha fatto vedere la sua. L'anno prossimo. In mutande. Ritorno prossimo. Nel suo prossimo. Il suo prossimo. Un pipistrello volava. Qui. Là. Lontano dal grigiore. Un rintocco di campana. Mr. Bloom a bocca aperta. La scarpa sinistra infilata di sbieco nella sabbia. Si chinava. respirava. Solo per qualche. Cucu. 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 L'orologio sul caminetto della casa del prete tubava. Mentre il canonico O'Henlon e padre Conroy e il reverendo John Higgs S.J. prendevano il tè col pane e burro. Le cotolette d'agnello e salsa di pomodoro. E parlavano di. Cucu. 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 Perché era un bel canarino piccolo piccolo che usciva dalla sua casetta per dire l'ora che Gertie McDowell aveva notato quella volta che c'era andata. Perché aveva cent'occhi per cose del genere. La nostra Gertie McDowell. E aveva notato subito che quel signore straniero seduto tra le rocce a guardarla era. Cucu. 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 Grazie a tutti.